Ma tu, tu mi immagini mai? Ti metti mai lì tra consapevolezza e sogno? Ti figuri il mio viso mentre, che ne so, cammino o sorrido o piango? Incornici mai, fotografi mai quei pensieri il ricordo di un sospiro, di uno sfieramento di vento dalla porta socchiusa giusto giusto per me, arrivata in festa. Ecco al mettere e levare gioie e tristezze e dubbi e battere il tempo quando il tempo era danza. Ci ripensi mai? Ci credi? Mi ci vedi che sfilo le perle di quei nostri lontani giorni e le conto e riconto, le conto e riconto e i conti non tornano mai, mai come te, come da me, per me. Ci ripensi mai, per me.